Venerdì 3 maggio 2024, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Beluna, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM e dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepaz vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano riguarda la sanità bellunese, questo è il titolo: sanità, i costi aumentano, altri 700.000 euro per la bonifica del terreno, continua a lievitare anche il conto per la ristrutturazione del Codivilla di Cortina, le spese per il personale e le disabilità fanno crescere il deficit dell'USL Dolomiti a 13 milioni. È un disavanzo consistente che si avvicina ai 13 milioni di euro, quello relativo al bilancio 2023 dell'USL numero 1 Dolomiti, adottato lo scorso 30 aprile, disavanzo prodotto dall'aumento del contratto del personale ma anche del fondo per la disabilità. Lievitano anche i costi della ristrutturazione del Codivilla. L'approfondimento di Milano e Dallanese ci aspetta a pagina 16. Lo studio regionale media e licei: è alta l'incidenza di alunni disabili. L'approfondimento a pagina 17. Comune di Belluno, noi con Oscar, critica il sindaco, piazza vuota. L'approfondimento di Alessia Forzina a pagina 18. È polemica Lamoni, infiltrazioni nell'asilo, via i migranti. L'approfondimento di Milano a pagina 23. La foto di copertina riguarda il turismo invernale in provincia di Belluno. Aumentano gli sciatori, superski e ANEF soddisfatti, inverno nero per le stazioni a bassa quota. Sci stagione finita a Cortì e Cortina mette la neve sotto i teli. L'approfondimento di Dalmassa, pagina 19. E a proposito di Olimpiadi, ovviamente Olimpiadi Milano Cortina 2026, il ministro a Cortina, a Bodi, in visita al cantiere. Bob, lavori in anticipo, la pista siamo in anticipo, così a Bodi a Cortina. L'approfondimento a pagina 14. La visita di Delpini, l'arcivescovo di Milano, accogliamo a mente aperta. L'approfondimento di Menardi a pagina 27. Abbiamo anche un richiamo per quanto riguarda la pallavolo, trionfo nella gara 2 della semifinale playoff, Belluno sogna la 2 è possibile. L'approfondimento di Pasuc e da Poiana da pagina 32 a pagina 33. E il Corriere delle Alpi ci ricorda che mancano 644 giorni alle Olimpiadi appunto invernali Milano Cortina 2026. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno, in questo caso la notizia messa in primo piano. Diamo subito uno sguardo, risolviamo immediatamente questo problema tecnico che non ci permette di sfogliare il Gazzettino. Credo proprio di averlo risolto. L'ho risolto, quindi ecco la prima pagina del Gazzettino di Belluno. La notizia in primo piano riguarda il tempo nel territorio bellunese. Aprile mai così caldo in montagna. Nell'ultima analisi meteo dell'ARPAV emergono punte record con un'eccezionale ondata di alte temperature in alcuni giorni. Clamoroso il dato di domenica 7, in cui lo zero termico era a quota 4.300, una statistica simile non c'era da 50 anni. L'approfondimento di Toscania a pagina 3. USL Dolomiti, prestazioni a livelli del pre-pandemia nel rendiconto del 2023, un disavanzo di 13 milioni considerato cronico, notizia riportata anche nella prima pagina dell'edizione del Corriere delle Alpi. La foto invece messa in primo piano sulla prima pagina del Gazzettino di Belluno riguarda la pallavolo. Nelle Marche si deciderà una stagione intera, entusiasmo Belluno Volley, pullman di tifosi a Fano. L'approfondimento di Lazzarin a pagina 13. Altri richiami dalla prima pagina del Gazzettino di Belluno: un alloggio per dare sistemazione agli anziani, nasce a Sedico all'ombra del centro servizi per anziani il Cortivo, una sorta di piccolo villaggio protetto per la terza età. L'approfondimento di Pasucca, pagina 10. Feltrino, volontariato in lutto per Bona e Andolfatto, volontariato in lutto per il decesso di 2 capisaldi dell'associazionismo feltrino. All'età di 84 anni se n'è andato Silvio Bona, una vera colonna portante della frazione feltrina di Villabruna. A Santa Giustina l'addio al 71enne Ugo Andolfatto, che per anni è stato dirigente sportivo della storica formazione calcistica Plavis di Santa Giustina. L'approfondimento di Scarton da pagina 8 a pagina 9. E altro lutto, in questo caso, che ci porta a Cortina. Oggi l'addio al campione paralimpico Fabrizio Zardini. Gli sportivi e i cittadini di Cortina saluteranno questo pomeriggio Fabrizio Zardini, lampezzano campione di sci paralimpico morto la sera del 30 aprile a Belluno.
E un altro lutto colpisce la comunità di Auronzo, morto a 80 anni Renato Bombassei, geniale progettista di auto e bob. È morto Renato Bombassei di 80 anni, il funerale oggi alle 15 nella parrocchiale di Santa Giustina, conosciuto anche come Rebo. La sua vita è stata all'insegna della genialità e dello sport. Sugli sci si impegnò nella spumeggiante brigata auronzana trascinata dall'azzurro Renzo Zandegiacomo, l'articolo di Giuseppini a pagina 12. E addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino di Belluno. Siamo a pagina 2, 0 gradi a 4.300 metri, un clima paradossale, 2 ondate di calore primaverile ma anche grandine gelate notturne, scarto di quasi 2 punti percentuali sulla media delle temperature del 2024. Tra il 6 e il 9 aprile picchi oltre i 27 gradi, poi ancora caldo tra il 12 e il 15 aprile, gelo e pioggia per finire. La premiazione Stelle al merito del lavoro a 17 maestri bellunesi, ed ecco i maestri con nome e cognome: Cristian Baldovin, Cinzia Benvenu, Tiziana Bernard, Dimitri Biasuz, Andy Bottega, Manuela Bressan, Luisa Caneve, Flavia Cigliotta, Attilio Darin Diseppo, Dario De Bortoli, Michela De Dorigo, Ciro Deon, Patrizia Giacobbi, Sereno Scopel, Mario Scussel, Mauro Tomaselli e Mauro Zorzi. La doppia cerimonia, le cerimonie del 1° maggio dedicate anche a chi cura la memoria del bene. De Pellegrini, sindaco del capoluogo bellunese, riporta l'esempio del gesto caritatevole di Giuseppe Cibien: venne ucciso, però il male non prevalse. Sanità bellunese, il rendiconto 2023, i livelli pandemia per prestazioni ricoverati dell'USL. L'aumento del costo del personale comporta un disavanzo considerato cronico di 13 milioni di euro. Nel bilancio economico ha un peso importante la criticità del territorio. Ed ecco le difficoltà: riuscire a chiudere il bilancio con un disavanzo importante ma comunque basso rispetto alle aspettative è aspetto davvero positivo, soprattutto tenendo conto del fatto che il nostro territorio provinciale ha delle criticità che altre USL non hanno, come un territorio prevalentemente montano caratterizzato da una forte dispersione della popolazione. Questa è la dichiarazione di Favretti, che appunto nella giornata di ieri ha illustrato il bilancio economico dell'USL numero 1 Dolomiti. Noro del PD, così smonto le vostre bugie: politica del capoluogo, sviluppo urbano, servizi e logica. Queste le tematiche che il consigliere di minoranza mette nel mirino. La sinistra non è contraria ai capifrazione, ma il Nevegal non potrà averne uno, è previsto dal vostro regolamento. La contrometafora: più che del buon padre di famiglia, la vostra logica è quella del re nudo: meno fare, meno rischi. Questa è la dichiarazione del consigliere Davide Noro, che, per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, è a sinistra, a lato del sindaco del capoluogo bellunese Oscar De Pellegrini. Provincia, slittano ancora le deleghe padrine. Il presidente attende la presentazione delle liste per le amministrative, approvato martedì il consuntivo 2023. Inflazione al 5% per la Tarip, il minimo per garantire il servizio, l'incremento imposto da ARERA, più oneri anche per il personale, notizia che interessa sempre il capoluogo bellunese. Continuiamo con pagina 8, terremoto, domani scossa simulata. Dalle 9 in centro storico verrà ipotizzato un evento tellurico di 5,7 gradi, un modo per educare all'emergenza 500 cittadini. L'allarme sarà dato dalla polizia locale e gli agenti si occuperanno di coprire le piazze e le vie della cittadella. E sempre da Feltre, bollette dei rifiuti in vista aumenti della Tari. Continuiamo con Feltre, sinergia contro il tumore ovarico. Alla Santa Maria del Prato l'USL Dolomiti ha avviato un percorso multidisciplinare tra ginecologia e oncologia, collaborazione tra le divisioni dirette da Ilaria Pezzani e Maurizio Nicodemo per combattere la terribile neoplasia. Seren del Grappa ha inaugurato il campo sintetico, un impianto da 400.000 euro. E ancora Comune di Setteville, San Gottardo, festa tra gastronomia e mostre. Santa Giustina, altre 2 notizie del Feltrino: addio Ugo Andolfatto, per anni è stato dirigente della Plavis Calcio, notizia che ha avuto un richiamo anche dalla prima pagina di questa edizione del Gazzettino di Belluno. Cesio Maggiore, le poste di Soranzeni chiudono per 2 mesi. Dalla Valbelluna Sedico, soli ma seguiti, anziani, 5 alloggi per mantenerli attivi nella società. Oggi la presentazione del progetto di co-housing in favore della terza età, 2,5 milioni di euro dei fondi per la nuova palazzina. E sempre da Sedico, Sacchetta, ecco tutti i nomi della lista, nessuno della sua ex maggioranza. L'approfondimento di Pasuc vi aspetta in questa pagina del Gazzettino di Belluno. Altre 2 notizie: Ponte nelle Alpi, la sanità al primo posto, Borgo Valbelluna dal Magro incontra al via. Notizia anche in questo caso di carattere politico.
riferita alle prossime amministrative del comune di Borgo Valbelluna, dove uno dei candidati è appunto Dalmagro Dario. Siamo a pagina 11, Cortina, Fabrizio Zardini, ultima discesa, addio al campione paralimpico. Noce, aveva 57 anni, per atleta di punta nel fondo e nell'alpino, medaglia d'oro a Salt Lake City nel 2002, non era stato fermato nemmeno dall'incidente in deltaplano, ho sempre cercato l'adrenalina. E ancora da Cortina, sopralluogo del ministro Abodi, cantiere, fantastico, questa la sua dichiarazione. E continuiamo sempre con il Cadore, Auronzo, una vita tra auto e bob, addio a Rebo. Oggi il funerale di Renato Bombassei, aveva 80 anni e il pallino della progettazione non soltanto di motori. Molto conosciuto in paese, per seguire la sua propensione di inventore non aveva esitato a lasciare il posto fisso all'Enel. Auronzo, un'altra morte, l'ex consigliere Vecellio del Modego si è spento all'età di 85 anni. Comelico con Santo Stefano di Cadore, transito sulle silvopastorali, via libera alle nuove regole. E ancora Calalzo, Grand Slam dolomitico in 200 al Giro delle Coste. Ciclismo e podismo tra Cadore e Carnia, il circuito prevede una serie di gare tra Cadore e Carnia, in scena la seconda. Queste quindi le notizie che troverete in questa edizione del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso all'edizione del Corriere delle Alpi, addentriamoci al suo interno con le notizie riferite alla provincia di Belluno. La prima la troviamo a pagina 16 e riguarda sempre la sanità, notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Personale e disabili, crescono i costi, buco da 13 milioni per le casse dell'USL. Favretti, abbiamo garantito l'offerta sanitaria policentrica, la perdita del bilancio 2023 sarà ripianata dalla Regione. Mondo dell'istruzione, studenti disabili alle medie e licei, nel bellunese l'incidenza più alta. L'ufficio scolastico regionale conferma l'indagine eseguita lo scorso anno dal provveditorato locale. Il comportamento aggressivo è il disturbo più certificato. 1 maggio, rose in regalo a chi lavora nei festivi, non ci arrendiamo alla logica del 7 su 7, rete degli studenti medi e Filmcamps CGL uniti nella lotta allo sfruttamento, chiediamo giusta retribuzione, dignità, salute, sicurezza e tutela. Ed ecco, in questi scatti, perché ci sta guardando da Facebook o YouTube, il momento della consegna delle rose a Lorenza De Zaiacomo dell'edicola Piazza dei Martiri, e non solo alle donne, rose anche ai lavoratori maschi. Malessere in maggioranza, noi con Oscar non tace più, non votiamo sì a priori. Mella, la piazza è vuota, non facciamo iniziative, i cantieri, opere ereditate, la consigliera chiederà un confronto al sindaco, tante cose da migliorare, non siamo coinvolti nelle decisioni e quante figuracce dalla SPES all'asilo. Il PD striglia l'amministrazione, bugie in aula, tagliati i servizi, notizia di cui abbiamo trovato spazio anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Per quanto riguarda la cultura del capoluogo, il Fulcis intitolato a Sebastiano Ricci, il Camerino resta da acquisire. Cortina, Ista mette la neve in frigorifero, teli protettivi per conservarla, il Colgalina chiude dopo 173 giorni, piste aperte solo per maestri di sci club. Di Mai, grazie allo snow firming, contiamo di riaprire il 1 novembre. Super ski, aumentano gli sciatori, inverno nero per le stazioni più basse, calcola un più 4,3% di primi ingressi, ANEF benissimo fino a fine gennaio, poi il meteo ci ha penalizzato. Continuiamo con pagina, andiamo avanti perché c'è un inserto dedicato al Giro d'Italia, per questioni di tempo non possiamo leggerlo, ma sapete che lo troverete in questa edizione del Corriere delle Alpi. Noi andiamo a pagina 21 con Feltre, cambia il progetto, esposti al civico i reperti storici del teatro La Sena, la minoranza critica la maggioranza, entrate per 400.000 euro, Del Bianco, consigliere di minoranza, l'addizionale IRPEF si poteva non aumentare. Addio a Silvio Bona, volontario in prima fila, oggi i funerali a Villabruna alle 14.30, notizia di cui anche il Gazzettino di Belluno ha dato spazio. Andiamo avanti con Feltre. Notizie che ci portano in questo caso a Lamoni, infiltrazioni d'acqua nell'asilo, migranti con le valigie in mano, la struttura non è più adeguata e nessuno vuole assumersi l'onere dei lavori, l'assessore Dall'Agnol, se la proprietà non interviene si rischia l'inagibilità. Serena Grappa, campo sintetico, investimento per i giovani, l'inaugurazione nella giornata di ieri. La Mon, rinnovata la tradizione di innalzare il maio e poi via alle libagioni. Siamo a pagina 24, Valbelluna, fatto di cronaca giudiziale, la figlia l'aveva denunciato, padre scagionato in tribunale, la donna invalida aveva descritto 2 anni di pesanti maltrattamenti, le testimonianze di vicini e ossa hanno contribuito a smontare le accuse.
Borgo Valbelluna, attività estive per giovani, sono aperte le iscrizioni, anche il Corriere delle Alpi dedica spazio alla lista di Gioia Sacchet, la squadra che accompagnerà Gioia Sacchet nella corsa per il municipio. Continuiamo con pagina 25, chiesa al pago verso le comunali sarà corsa contro il quorum, la minoranza non si ripresenta. Il gruppo del sindaco Dal Borgo è al lavoro ma non scopre ancora le sue carte, Piero Bridda getta la spugna, non ci sarà una nostra lista elettorale. Livinallongo del Col di Lana, una bandiera nuova di zecca per i vigili del fuoco volontari. Domani a Livinallongo la benedizione del vessillo firmato dall'artista Gabriele Grones. Il drappo, finora in uso, risale a prima del 1927 e ormai troppo logoro per poterlo restaurare. Cortina, Unione Montana, Veronesi nominato commissario dopo una impasse che dura dal 30 ottobre dell'anno scorso. E ancora Delpini, un messaggio sotto i 5 cerchi, guardiamo chi arriverà senza etichettarlo. L'arcivescovo di Milano ha concelebrato la messa per la festa patronale con Monsignor Marangoni e il parroco Don Ivano Brambilla. Pieve di Cadore, casse a posto, ma il guaio Tari, l'evasione resta ancora troppa, bilancio chiuso in attivo di oltre 1,1 milioni di euro, ma con soli 157.000 euro disponibili. Le tasse sui rifiuti aumentano per 25.000 euro totali, principalmente per gli esercizi. Hotel Auronzo, le buste saranno aperte il 17 per la gestione dell'hotel in attesa della vendita. Cortina organizzano i sestieri, sabato 11 l'uscita per la pulizia dei boschi. E dalla rubrica Cultura e Società al Festival, le Anime Verdi di Padova, sono 47 i giardini privati e i parchi della città che aprono alle visite in un fine settimana dedicato alla scoperta di una bellezza segreta. Dalla rubrica Giorno e Notte al Pago, mese del libro, non solo giro, spazio anche a basket e rugby. Domenica inaugurazione con il volume su vita e misteri di Ottavio Bottecchia, giovedì 23 lo spettacolo di Marino Bortoletti, poi spazio Pittis e Lucchese. Dallo sport, pallavolo, Belluno pronto per il Bologna, da Catania morale a 1000, playoff a bronzo e pallamano, coach D'Ambros carico per la super sfida di domani alla SPES, possiamo vincere, ci crediamo, per noi era importante restare attaccati alla capolista. E sempre dalla pallavolo Serie 3, la notte della SPES regala al Belluno sogni di promozione. Domenica alle 19 la Bella Fano, ma i ragazzi di Colussi hanno dimostrato di poter valere la finalissima per la 2. Podismo, i 1200 al Giro del Castionese, Viele e Brustolone imbattibili. Grande partecipazione per la manifestazione che finanzia le scuole della zona. Sul podio maschi e anche De Vettori e Fagherazzi, tra le donne Gullo e De Simoi. E terminiamo con le previsioni del tempo in provincia di Belluno per la giornata di domani. Tempo variabile con nuvolosità frequente sulle zone montane e pedemontane, in pianura irregolarmente nuvoloso con schiarite. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belluno. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1 ora legale. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.